A Vittorio Veneto bisogna ricostruire quasi tutto. È con queste parole che il segretario provinciale della Lega Trevigiana Dimitri Coin spiega la nomina a commissario straordinario a Vittorio Veneto di Franco Manzato, quel Manzato battuto alle regionali da Alberto Stefani, la trevigiana che non riuscì nell'impresa di strappare alla Lega Salviniana il coordinamento regionale, quel Manzato amico da sempre di Gian Antonio Darè. Uomo di grande esperienza, figura autorevole e caratterialmente ecumenico, prosegue Coin, insomma l'uomo giusto cui affidare un comune strappato alla Lega, oggi in mano al centro-sinistra, in cui il Carroccio va ricostruito. A minare quella Lega anche le dichiarazioni shock del candidato Giovanni Braido all'indomani del ballottaggio, quando si era espresso a favore della candidata del centro-sinistra Mirella Bagliana e non aveva usato parole certo morbide nei confronti del segretario Coin. Il direttivo provinciale del Carroccio di ieri sera ne ha decretato la cancellazione dalle liste dei sostenitori. Braido è ufficialmente fuori. Scelte che non hanno trovato il consenso di tutto il Carroccio, però c'è chi avrebbe preferito appianare e ripartire, tenere insieme invece di dividere. Mettere Franco Manzato, un amico fraterno di Tony Darè, commissario, è come nominare il lupo tutore di Cappuccetto Rosso, insomma, cioè, si commenta da sola la questione. Più grave è secondo me l'aver buttato fuori Braido, che è l'unico che ha corso con la bandiera della Lega, al netto di tutte le questioni che possono essersi create a Vittorio Veneto. Le frizioni sono da una parte e dall'altra, cioè non credo ci sia nessuno che può lanciare la prima pietra. Una scelta che pare non abbia incontrato nemmeno i favori dei direttivi regionale e federale.